Il racconto della principessa. Vi fu una volta una bella principessa che tra gli altri giocattoli aveva una palla d'oro. Un giorno le cadde in un laghetto del giardino e siccome non la poteva ripescare si mise a piangere. Ma immediatamente uscì dall'acqua del lago un brutto rospo che le disse: ti prendo la palla d'oro a patto che mi terrai sempre con te e che mi permetterai di imitarti in ciò che fai. Te lo prometto, rispose la principessa, ed il rospo raccolse dal fondo dell'acqua la palla. Portami a giocare con te, come hai promesso, disse il rospo. Ma la fanciulla non sapeva come giocare con quel rospaccio e se ne scappò. Il giorno dopo, mentre era a tavola col re, vide il rospo che stava per entrare nella sala. Corse a chiudere la porta e tornò impaurita dal re, a cui narrò il fatto della palla e della promessa che aveva dato. Il re le disse: beh, se hai fatto la promessa, devi mantenerla. La fanciulla, stizzita, aprì la porta e disse al rospo: siediti alla sedia mia. E per la paura d'essere diseredata dal padre, ubbidì. Poi le toccò di far mangiare il rospo nel suo piatto e di dargli da bere nel suo bicchiere. Quando quello ebbe finito di mangiare e di bere, la pregò di portarlo a coricare nel suo letto. Essa non voleva, ma per timore del padre finse d'accontentarlo. Prese il rospo per una zampa e lo portò nella sua camera, ma invece di coricarlo nel lettuccio, lo sbatté contro la parete, gridando: «Sei contento ora, brutto rospaccio?» Non aveva finito di dire tali parole che si trovò, come per incanto, innanzi al laghetto. Il rospo era divenuto un bel fiore e la bugiarda s'era trasformata, per castigo, in una brutta ranocchia.